Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi voglio darvi una guida, un modo, diciamo così, per orientarvi in quello che è il vostro processo di crescita spirituale. Abbiamo tre scelte. La prima scelta è la carta del sole, poi abbiamo la carta della luna che non so se si vede in controluce ma è disegnata, ok? E poi abbiamo questa carta che io ho associato al tempio. Ehm, Scelta numero 1, scelta numero 2, scelta numero 3. Vi consiglio di iniziare con una lettura, poi se non vibrasse allora potete tranquillamente sceglierne un'altra. Ci vediamo nella vostra scelta. E benvenute alle persone che hanno scelto la carta del sole. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto vi ricordo che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete semplicemente quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Nel caso voleste contattarmi, trovate il mio indirizzo email qui sotto nella descrizione del video e nel caso vogliate partecipare al corso di tarocchi che inizierà a gennaio del 2023, trovate anche lì il link ad un video che spiega il programma e le modalità di adesione per il corso, sempre qui sotto nella descrizione. Bene. Ok. Allora, wow, quante figure. Abbiamo un cavaliere di bastoni, un cavaliere di coppe, una regina di bastoni e un 10 di coppe, un 9 di pentacoli, un 10 di pentacoli. Wow, ma che belle carte che avete! Un 8 di coppe al contrario, la carta della giustizia, un altro cavaliere, un 7 di bastoni e un 3 di pentacoli. Cari amici del sole, allora, credo che qui faccia riferimento a una relazione. Per molti potrebbe essere una relazione di tipo romantico perché comunque abbiamo diverse coppe, abbiamo i bastoni. Credo che qualcuno qui debba trovare il coraggio o la motivazione piuttosto che l'obiettivo giusto per arrivare a quello che è il 10 di coppa, quello che è il compimento, a quello che è per qualcuno una famiglia di tipo completo, quindi magari per qualcuno si può trattare di andare verso una persona al fine di poter realizzare eh, questa famiglia. Per altre persone invece è una, se fosse per esempio una questione più inerente al lavoro, è un po' quello il discorso. Vedo che c'è un movimento che siete destinati a imparare o a fare al fine di perseguire il vostro obiettivo finale, il vostro 10 di coppe, il compimento, l'appagamento completo. Io credo che qui la lezione di vita sia andare incontro a qualcuno. Mm? Mm. Guardate, è interessante anche la linea di sotto perché devo dire che c'è bisogno di lavorare sulla propria autonomia, sul prendersi le responsabilità di quello che si dice, di quello che si vuole ottenere, nel senso che io, ok, mi prefiggo un obiettivo e poi mi prendo la responsabilità di fare tutto quello che è necessario per conseguire questo obiettivo. Ho come la sensazione che qui abbiate bisogno di mettere un po' in equilibrio quello che è la vostra parte, diciamo, emotiva con la vostra parte un po' più istintiva, se vogliamo. Perché da un lato comunque c'è questa forte concretezza, questa sorta di stabilità che vi
fa rimanere in una zona di comfort, non vi fa fare il lavoro interno di cui ci parla l'otto di coppe, perché proprio è girato al contrario in questo caso, ok? Eh, guardate, ho come la sensazione che qui ci sia qualche tipo di autorità con la carta della giustizia, piuttosto che la giustizia divina, un evento esterno in qualche modo che giocherà a vostro favore. Può essere un contratto che avevate già stipulato nel passato, e per contratto non intendo necessariamente un contratto di tipo fisico, anche se potrebbe esserlo, ma potrebbe, essendo questa una lettura diciamo un po' più di tipo spirituale, potrebbe essere un contratto di anime. Mm? Io credo che qui ci siano due persone coinvolte, potenzialmente, diciamo che per la maggiore potrebbe essere una relazione di tipo romantico, dove vi si chiede fondamentalmente di fare il passo successivo, di crescere, di prendervi la responsabilità, ehm, perché ho la sensazione che vogliate assolutamente stare con una persona, ma per qualcuno non ci sia la voglia di fare certi passi, di prendersi certe responsabilità. Mm? Per qualcuno è anche una questione di non ascoltare, non ascoltarsi dentro, scusate, e quindi certe volte magari soffocare anche un pochettino quelli che sono le proprie emozioni, ok? In effetti qui abbiamo anche un cavaliere di spade. Il cavaliere di spade è sempre una persona piuttosto rigida, piuttosto fredda, che tende anche un pochettino a scappare, quindi e giustamente essendoci poi anche un sette di spade è una situazione, un momento, diciamo così, dove sarebbe necessario stare sulla difensiva o voi siete sulla difensiva. Cioè ho come l'impressione che da un lato abbiate voglia di andare verso questa persona, verso questa relazione, verso questo compimento, però dall'altro ci sia qualche cosa che vi tira indietro e che riguarda proprio il lavoro interno che avete bisogno di fare, ragazzi. Ehm, qui c'è da lavorare sulla vostra indipendenza, sul vostro amor proprio. Guardate, la carta del sole è una carta yang, ha un'energia maschile. Qui avete due cavalieri che parlano di movimento. Ho come la sensazione che dobbiate prendere in mano le redini della vostra vita e decidervi a fare questo. Che poi i passi vengono fatti magari un po' per giorno, non è che deve essere una decisione dall'oggi al domani drastica. Però qui, avendo anche la carta della giustizia, è qualche tipo di ehm, taglio probabilmente che va fatto con vecchie abitudini, con vecchie anche certezze, mi viene da dire, perché questo 10 di pentacoli, che tra l'altro avete due 10 e quindi siete nell'abbondanza, siete in una situazione che è talmente abbondante, diciamo così, che vi fa paura cambiare. Però il discorso è che qui non vi state ascoltando dentro. Sì, è proprio la lezione che dovete imparare in questo momento. Ehm, guardate, ho come la sensazione che dobbiate migliorare i mezzi di comunicazione, il modo in cui comunicate. Prima leggendovi dentro, poi comunicando quello che voi volete portare. Allora, per qualcuno, ragazzi, vi dico che potrebbe avvicinarsi una persona con la quale avevate tagliato tempo fa. Guardate, è che la sento molto come una questione pratica in questo caso. C'è da prendere qualche tipo di decisione pratica riguardo a una collaborazione, riguardo a un'unione, a uno scambio, a chi va incontro a chi, perché comunque c'è anche questa sorta di
un momento difensivo che state vivendo voi. Vediamo cos'altro riesco a dirvi. Vediamo Osho. Lottare. È un cavaliere di spade, ragazzi. Mm. Sì, ho come la sensazione che qui sia un cambio in meglio di una certa situazione, ma avete appunto bisogno di prendervi le responsabilità del cambio fondamentalmente, cioè tutto quello che il cambio comporta, che può essere una responsabilità familiare, responsabilità per i figli di altri, responsabilità per voi stessi, per rendervi scusate, indipendenti. Però è anche un qualche cosa che imparerete a fare, sento, attraverso le collaborazioni, attraverso appunto il confronto, perché è quello che vi aiuterà a fare questo lavoro che con l'otto di coppe, al contrario, in questo momento non state tanto facendo. Andiamo a vedere un ultimo oracolo per vedere come finisce la lettura, che consiglio vi vogliono dare. Intanto vi ringrazio per tutte i like, i commenti, le sottoscrizioni, le condivisioni, le donazioni, tutto il supporto che mi date è sempre molto importante per me, quindi grazie. Carta numero 37, la storia è infinita, quindi qui ho come l'impressione che ci sia la necessità di prendere questa decisione, prendere in mano le redini del gioco per terminare questa storia, cioè o si va da un lato o si va dall'altro fondamentalmente. Carta numero 37, magari per qualcuno il numero ha un significato. Immaginare, carta numero 20, io sento molto questa carta con il visualizzare, con i sogni, con le aspettative e anche un po' con le illusioni, se vogliamo dirla tutta. E poi abbiamo la carta Tic Tac, carta numero 30, che è la carta che vi dice che è una questione di tempo fondamentalmente. Il tempo mi dice anche che questo tipo di relazione, questo tipo di processo che andrete ad affrontare è una cosa che va elaborata con il tempo, ok? Non sono cose veloci. Amici del Sole, spero che la lettura vi sia stata utile. Scrivetemi nei commenti poi come vi risuona. Quello che si sento è che appunto è importante per voi in questo momento di vita lavorare sul vostro amor proprio, sulla vostra indipendenza e sul vostro percepire, perché giustamente siete in una fase molto young, molto attiva, molto di azione, di movimento, avete anche i due cavalli qui. Bene, io vi ringrazio per essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto la carta della luna. Andiamo subito a vedere con i tarocchi. Io intanto vi ricordo che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non tutto risuoni. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi volete contattarmi, trovate il mio indirizzo email sotto nella descrizione del video e se volete partecipare al corso di tarocchi che inizierà a fine gennaio 2023, trovate sempre sotto nella descrizione il link del video che spiega un po' il programma e le modalità, insomma, di svolgimento del corso. Bene, andiamo a vedere per gli amici della Luna. Abbiamo un fante di pentacoli, un cavaliere di bastoni, un re di pentacoli, la regina di coppe, un 9 di coppe, la morte, un 3 di coppe, vediamo che altro, una regina di denari al contrario, la carta del carro, un asso di spade e un 4
di spade, scusate. Allora, ragazzi, qui anche per voi sento che c'è un'evoluzione. Io credo che si tratti di un progetto qui. È un po' come se doveste imparare a credere voi stessi per questo progetto. Avete bisogno un attimino di probabilmente, come vi posso dire, trovare più entusiasmo, più ho la sensazione che abbiate bisogno di trovare più stimoli per mandare avanti questo progetto o questa vostra situazione. Per qualcuno mi parlano, non ho carte di viaggio. Ah sì, ce l'ho. Il carro, mi parlano di viaggi. E probabilmente per qualcuno si può trattare di un viaggio magari impegnativo, mi parlano di Cammino di Santiago, quindi magari sono proprio viaggi di tipo spirituale. C'è comunque un'evoluzione, perché qui si parte da un fante, da un cavaliere, poi un re e una regina. Quindi direi che siete in una bella fase evolutiva, ehm, dove comunque andrete verso questo re di pentacoli e verso la regina di coppe, quindi verso l'abbondanza, la prosperità. Ehm, Guarda, per qualcuno potrebbe riguardare il percorso di studi da fare, dove magari per fare questo percorso di studi o un percorso di studi bisogna allontanarsi. Guardate, in realtà mm, ho come la sensazione che abbiate una sorta di divisione tra quello che è la vostra parte maschile e la vostra parte femminile. Nel senso che la parte maschile la sento molto attiva, mentre la parte femminile, ecco, forse ha bisogno, perché c'è anche la morte in centro lettura, ha bisogno di rigenerarsi, ha bisogno di, eh, mi dicono ritrovare la femminilità, ritrovare l'amore per se stessi. È un po' come se ho la sensazione che ci sia qualcuno che davanti agli altri, nella società, davanti agli amici, mantenga un certo tipo di maschera, anche se vogliamo, però che poi nel profondo ci sia una sorta di tristezza, una sorta di disequilibrio emotivo, carenza affettiva. E qui credo che il punto della situazione sia proprio ehm, ascoltare le vostre zone d'ombra, ok? Ascoltare quello che è l'aridità che in questo momento state sentendo, cercate di capire perché vi sentite così. Guardate, ho la sensazione con questo carro che molte persone decideranno di spostarsi o di fare quel viaggio di cui vi parlavo prima. C'è una carta, il 4 di spade, che sento molto associata al carro e alla temperanza, perché parla di un movimento, di uno spostamento, è anche associata all'eremita, di una sorta di isolamento per ricaricare le forze. E il carro potrebbe darvi proprio quel tipo di risultato, quel tipo di fine. Ecco, il fatto di fare un viaggio potrebbe distendervi. Potrebbe ampliare la mente, farvi capire il perché di certe vostre emozioni, il perché... Ah, guardate, è uscito qui il 4 di spade, non l'avevo neanche visto, perché analizzo linea per linea. Quindi sì, ragazzi, qui c'è una comunicazione, c'è qualche tipo di taglio con questo asso di spade e la morte e sento che è qualcosa che fa riferimento al vostro modo di percepire le cose, al vostro modo di vivere le emozioni. Guardate, l'asso di spade molte volte parla anche di qualche tipo di comunicazione, confronto. Può anche semplicemente essere che qualcuno abbia bisogno di incontrare una persona per avere una chiarificazione e sento che questo vi porterà al gradino successivo nella vostra scala evolutiva. Sapete, come quando c'è il giudizio che non entra la lampadina, ma proprio il lampadario.
i pezzi del puzzle cominciano a incastrarsi alla perfezione. Ecco, è un po' quella la sensazione che ho, perché avete questa parte maschile molto forte, molto determinata, che va comunque avanti per la sua strada, ma la parte femminile qui la sento un po' con bisogno di rinnovamento, ecco. Anche proprio da un punto di vista del guardaroba, mi dicono. Fatemi sapere nei commenti. Ok, andiamo a vedere con Osho. Che cosa vi posso dire di più? Io intanto ci tengo a ringraziare tutte le persone che mettono like, che condividono. Fiducia. Ancora una. È un fante di coppe, avevate un fante anche qui. Oh, guardate. Il silenzio. Poi abbiamo amichevolezza, che è un 2 di coppe. E rallentare, che è un cavaliere di denari. La fiducia è un cavaliere di coppe, qui avete il cavaliere di bastoni e poi abbiamo il silenzio che è la carta della stella. Sì, ragazzi, la carta del silenzio, la carta della stella, in questo mazzo è raffigurata con gli occhi chiusi, come per dire di guardare dentro, ed è un po' quello che manca qui, no? Con questa regina di coppe, il 9 di coppe e la carta della morte qua. Quindi è un po' come se vi dicessero fidatevi del vostro istinto, fidatevi della vostra parte femminile e che non le date ascolto, come l'impressione che la stiate un po' soffocando. Guardate, in questo mazzo specifico il 9 di coppe parla di eccessi. Ho come la sensazione che qualcuno tenda in alcuni momenti a fare un po' troppi drammi. Ma è perché c'è questo forte disequilibrio, io sento, con questa regina di coppe in questa posizione. Comunque ragazzi, guardate, avete poi il 2 di coppe che è una carta di compromesso, qui avete il dialogo che si apre e il rallentare che è un cavaliere di pentacoli e vi dice che ogni passo, per pur piccolo che sia, però è un passo ben consolidato, ok? Va bene, andiamo a vedere. Quindi direi che siete in una fase dove avete bisogno di ascoltare il vostro divino femminile, di dargli voce. Per certi versi per qualcuno potrebbe essere importante spostarsi da un ambiente di amicizie che è un po' tossico, è un po' pesante, un po' asfissiante. Però comunque il punto ragazzi è che siete in una fase dove c'è la necessità di occuparvi di queste emozioni, di questo divino femminile un po' soffocato. Andiamo a vedere un ultimo oracolo. Scrivetemi poi nei commenti come vi risuona. Un bivio. Interessante. Perché qui avete la morte, che parla di tagli, e qui avete l'asso di spade, che è una carta che taglia. Amici della luna, io spero che la lettura vi sia stata utile. Scrivetemi poi nei commenti. Vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto la carta del tempio. Andiamo a vedere con i tarocchi. Io intanto vi ricordo che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi voleste contattarmi, trovate il mio indirizzo email sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione del video trovate il link ad un altro video che spiega le modalità di svolgimento e di adesione al nuovo corso di tarocchi che partirà a gennaio, a fine gennaio del 2023. Quindi se siete interessati a fare un corso di tarocchi con me, in quel video spiego come funziona il video, il programma del corso, insomma,
spiego un po' tutto meglio. Bene, allora cominciamo con un cavaliere di coppa al contrario, un 4 di coppa al contrario, un 5 di bastoni, un asso di spade al contrario, un 3 di pentacoli, un 10 di bastoni, un 9 di bastoni, la carta della temperanza, un 2, queste mi sono scivolate, un 2 di bastoni al contrario, vediamo che ultima, 8 di bastoni. Ok, cari amici. Quello che vi posso dire è che, allora, per molte persone c'è una ferita di rifiuto o di abbandono da dover lavorare e vi dico che potrebbe essere molto inerente a uno, diciamo così, la capacità o le collaborazioni, il tipo di collaborazioni che tendete a instaurare, oppure, e la sento molto di più, fa riferimento a un lavoro che dovete fare sulla vostra autostima. Qui ho la sensazione che non vi offriate, non facciate delle proposte, non andiate avanti, siate un po', diciamo così, bloccatini a livello emotivo, per un vostro tipo di attitudine, forme pensiero, credenze limitanti che insomma fondamentalmente non vi fanno bene, vi stanno tirando giù. È come se aveste bisogno di pulire, infatti abbiamo questo 10 di bastoni che parla di lasciarsi indietro determinate aspettative degli altri, le responsabilità degli altri, tutto quello che non vi appartiene, c'è bisogno qui di lasciarlo indietro. Molto qua lo sento collegato ai ruoli, ragazzi, come se vi foste identificati in qualche tipo di ruolo che alla fine forse non è tanto il vostro. Quando c'è un 10 di bastoni è un po' come se vi sentiste obbligati a fare delle cose per il tipo di ruolo che rivestite, però non è scritto da nessuna parte fondamentalmente. Infatti poi abbiamo un 9 di bastoni, qui il succo della situazione è di imparare a mettere i paletti, ragazzi. Lavorare sulla propria autostima, creare il proprio tempio, la propria zona di sicurezza. Guardate, per qualcuno è proprio una questione di indipendenza, di ehm, indipendenza mentale e emotiva. Quando parlo di indipendenza mentale e emotiva e c'è una ferita di abbandono, una ferita di rifiuto, ehm, l'indipendenza emotiva sta nello sganciarsi da quello che è avere la conferma da parte di un'altra persona perché noi abbiamo paura di essere rifiutati. Quindi avendo questa ferita di rifiuto non lavorata, diciamo non elaborata, si ha sempre la tendenza, 1 a sottovalutarsi, 2 a cambiarsi, plasmarsi, per far sì che l'altro non ci rifiuti, perché fondamentalmente si ha paura di essere rifiutati di nuovo e quindi si tende sempre un po' a celare il nostro vero sé e questo crea una forte insicurezza, crea confusione mentale. Però state sereni perché comunque abbiamo anche la carta della temperanza. Sento che qualcuno sta comunque lavorando per voi, può essere l'universo, può essere un angelo, visto che comunque è raffigurata da un angelo, può essere il vostro spirito guida, può essere l'angelo custode, può essere anche qualcuno che vi sta vicino semplicemente, di terreno intendo, che per voi è una persona che è un angelo, ecco, diciamo così. Ehm, Quando c'è la carta della temperanza si parla anche di un periodo di convalescenza. Può essere utile per qualcuno andare in un tempio,
andare in una clinica, che può anche essere una clinica di bellezza, non necessariamente una clinica per riabilitazioni o cose di questo genere. Oppure fa riferimento anche al partecipare a dei seminari di crescita personale. Magari può esservi utile vedere un terapeuta che vi aiuti a lavorare questa ferita di rifiuto, di abbandono che avete dentro. Perché sento che siete un po' sottotono, ragazzi. Avete bisogno di ritrovare l'entusiasmo, di ritrovare la vostra determinazione, di riuscire a guardare un pochettino il futuro in modo un po' più positivo. Datemi un'altra carta per questo 8 di bastoni, per piacere, grazie. Una sola. 5 di spade, no. Abbiamo già un 5 di bastoni. Cavaliere di pentacoli. Sì, ragazzi, vi confesso che non è un momento semplice della vostra vita, perché comunque abbiamo un progresso piuttosto lento con questo cavaliere di pentacoli, però guardate che avete la temperanza, parla anche di pazienza e guarigione, appunto. Quindi secondo me siete in una fase dove potete iniziare. Tenete presente che le due carte che parlano di comunicazione sono al contrario, quindi probabilmente qui siete in una fase dove dovete cercare il modo di comunicare quali sono i vostri spazi invalicabili, ok? Avete bisogno di tirare fuori. Anche se sento che per molti è ancora un lavoro di tipo mentale, cioè prima di dire ok, tu qui non entri, devo prima capire qual è la zona da definire, ok? E per qui non entri non intendo solo da un punto di vista fisico, anzi, intendo più da un punto di vista magari mentale o emotivo, cioè in questo tipo di, se fosse mentale, in questo tipo di sicurezza che ho io, tu non entri, tu non riuscirai a mettere in dubbio questo tipo di sicurezza. Oppure per le persone che magari hanno sofferto tanto e si stanno approcciando a una nuova relazione, ok, ti permetto di sapere fino a qui delle mie esperienze, non ti apro il mio cuore subito. Andiamo a vedere con Osho che altro vi riesco a dire, vediamo che... Ok, morale, armonia e compromesso, wow! Metto qua se no non si vede. Allora, la carta della morale è la regina di denari e parla a tutti gli effetti di rigidità. Sento che fa riferimento all'essere determinati su quelle che sono le vostre barriere e i tagli che ci sono da fare. Perché poi qui abbiamo comunque due carte bellissime che sono una l'armonia e l'altra il compromesso. Il compromesso è una carta anche questa di equilibrio e può anche essere che troviate in qualche modo un compromesso con una persona, mentre l'armonia è una carta di compimento, è un 10 di coppe, è una carta che parla di una forte, scusate, di una forte coerenza e linearità di intenzioni. È una carta di compimento, vi dice che il cuore è allineato con la mente. Andiamo a vedere un ultimo oracolo. Vediamo che cosa vi dicono. Tagliare la legna, carta numero 42, wow, e 17 le parche, bellissime. Allora, tagliare legna vi dice... guardate, è un bellissimo messaggio. Allora, questa carta fa riferimento alla quotidianità. La legna si taglia, tra virgolette, tutti i giorni, si accatasta, si prende, insomma, dalla legnaia tutti i giorni, no? Perché bisogna rifornire la stufa ed è un lavoro che va fatto quotidianamente con costanza. E qui abbiamo la carta del karma. Ragazzi, qua vi sta dicendo di creare con una forte legge morale, con determinazione, quello che è il vostro futuro karma.
quello che è la vostra futura realtà, ok? Tenete presente che avete comunque delle carte che vi dicono che fino ad adesso siete stati un po', forse troppo, dipendenti dalle decisioni altrui, o comunque vi siete comportati in base a determinati pensieri. È ora di cambiarli per iniziare a creare un nuovo tipo di realtà, per creare il tempio, la vita, la casa dove voi volete vivere. Cari amici del tempio, appunto, spero che la lettura vi sia stata utile. Scrivetemi poi nei commenti come vi risuona. Io vi ringrazio, vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!